Un caro saluto giunga a tutti voi dai Pasquaroli di Gatteo Mare Allora, forse noi non saremo bravissimi a suonare, forse non saremo bravissimi a cantare Però una cosa vorremmo farla, cioè farvi fare un sorriso E questo sorriso vi accompagni per tutto il 2013 Buona o no a tutti Bravo, parole sante Vai, vai Vai Grazie a tutti Buona Pasqua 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 e questa era la Pasquella dei Pasquaroli di Gattinomare siamo in una bellissima terra amici siamo tutti in una terra accogliente dove c'è posto per tutti e non possiamo non cominciare questa nostra piccola esibizione proprio con un omaggio alla nostra terra Romagna Capitale Romagna Valverica Romagna Vesni Sprengas Vosforito Voni Martina Romagna Vesni Sprengas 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 La campagnola di libertà d'amore, l'amor che in carne cresce, e viva la romagna, e viva il santo che sei. La campagnola di libertà d'amore, l'amor che in carne cresce, e viva la romagna, e viva il santo che sei. E viva la romagna, e viva il santo che sei. La campagnola di libertà d'amore, l'amor che in carne cresce, volevamo dedicare a tutte le persone presenti, a tutte le signore, una bellissima serenata. Noi siamo anche un po' di spirito romantico, un pochettino ce l'abbiamo nel cuore. E abbiamo una serenata che può essere anche una cosina, se vogliamo, simpatica. Vai! La nuova vera serenata, se ne è contento lo padrone che è, se lo padrone che è non è contento, la serenata la faremo al vento. Ma breedsa veda della Viva Liolla, dove c'un pregna che è in dialina nuova? Stavore divico non sta a far te, e dico a tre che c'è un pezzo per si spera. Stavore divento alla porta, se per la strada perdono il sapore, se per la strada perdono il sapore, se per la strada perdono il mio amore. E la scusena è tutta in pari veda, come ci veda con la farina dose, e sui posti e vostri marini in chiesa, e dico di là da una scruodeina. Vado di qua e di là perché son troppo, mi tengo punterà con una cana, e questa cana va, ma sì che gioco, vado di qua e di là perché son troppo. Noi siamo gente tipo che pretese, ci accontentiamo un po' di Sandovese, che forse sembrerà una cosa strana, ci accontentiamo anche dell'Albana. E pensare che è anche sposato e c'ha dei figli. Non si può avere tutto dalla vita, ho visto tua moglie che si metteva le mani nei capelli, vuol dire che un motivo c'è. Ritorniamo un pochettino al folklore di Romagna con un balzerino, dedicato a tutte le coppie presenti in questa bellissima piazza. Questo è il balzer dell'amore, che si balla in tutte le case, con l'amore e cuore a cuore. Questo è il balzer dell'amore, che si va, chiudi gli occhi e non pensare, perché contai la felicità. Di mia moglie son contento, lo sposata e non mi penso. Qualche volta alzare la cresta, fa volvere solo a me. Se tua moglie è bella e buona, è comandata padrona. Vida il capo e non parla, devi solo lavorare. Viva la moglie del pescatore, sempre lui pesca, lei fa l'amore. Viva la moglie del ciclista, se fa i capricci, lui corre in pista. Viva la moglie del scolatore, lontan dagli occhi, lontan dal cuore. Viva la moglie del ciclista, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi. Viva la moglie del ciclista, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi. Viva la moglie del ciclista, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi. Viva la moglie del ciclista, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi. Viva la moglie del ciclista, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi. Viva la moglie del ciclista, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi, lontan dagli occhi. Per tre giorni facciamo delle piccole collette perché dopo vogliamo fare, dare sempre come facciamo tutti gli anni, un aiuto all'Istituto Santa Maria di Ravenna dove c'è il contolengo perché è gente che ha forse più bisogno di noi e quindi cerchiamo di dare una mano per quello che si può, ognuno di noi. Mi hanno detto che c'è un certo signor Savini che è molto bravo a cantare e noi vorremmo fare un Romagna Mia insieme a lui. Savini, dov'è? E perché no? Signor Sindaco venga su che adesso vediamo un po' come se l'accava a cantare. Facciamo un Romagna Mia tutti assieme. Venga signor Savini. Veniamo qua da voi signori. Stavo, stavo, stavo. Il ringraziamento lo vogliamo fare al vice sindaco di Gattea che con la sua grande event si è presentato a Giuseppe. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Scusate, noi siamo intervenuti qui ma non è che siamo dei gran cantanti, a parte il sindaco e lui è bravo. Il mio ringraziamento per prima cosa va a tutti voi che siete qui presenti. Il secondo più importante, credo, primo a voi e poi dopo, è il vice sindaco di Gatteo che è qui presente. Suona il basso. Effettivamente suona il basso. È un gemellaggio fra fratelli della riviera. Credo che sia una cosa molto bella e importante. Io e il sindaco suoniamo le trombe. Vedete che differenza c'è fra cesionato e che Gatteo? Però sono i nostri fratelli. Grazie e buonasera a tutti voi. Un applauso ai Pasquaroli. Però non cavatevela così perché adesso una Romagna Mia la facciamo tutte assieme. Alla grande. Viva la Romagna. Posso dire una cosa veloce sulla Pasquella? Vai, tranquillo. Lo dicevo prima che i bambini, quando sono arrivati i remaggi, le tradizioni importanti che rimangono nella storia. La Pasquella ha una tradizione di più di duemila anni perché addirittura viene prima dal periodo cristiano che la facevano nel momento in cui le giornate diventavano più lunghe e per buona usanza si andava in giro. Col periodo cristiano diciamo si è valorizzata questa festa e si è cantata la Pasquella andando avanti. Una tradizione che ha più di duemila anni. Le cose belle, le tradizioni belle rimangono perché una famiglia tramanda la cosa bella che ha il proprio figlio e se il proprio figlio la ritiene bella la ridice ancora e quindi va avanti, va avanti, va avanti. Le cose belle sono quelle che sono più durature negli anni e le amministrazioni devono valorizzare queste tradizioni perché un albero senza radici cade prima o poi. Magari sembra che cresca bene ma al primo momento cade giù. Per cui viva le tradizioni belle, viva la Pasquella. Avevi una voce così brava. Se non lui ci deve cantare. Buonasera a tutti, grazie. Grazie, ringraziamo di nuovo il vice sindaco e il sindaco di Cesenatico. Grazie Pasquaroli, Gattiomare, ma c'è anche qualcuno di Cesenatico. Sì, abbiamo preso che qualcuno di Cesenatico. È vero, è vero. Tanti auguri ancora tutti. Grazie, grazie. Siamo Pasquaroli di Cesenatico aggregati. Aggregati. Ciao. Ringraziamo di nuovo il signor sindaco e noi invece ritorniamo al nostro programmino. Allora, maestro, cosa facciamo adesso? Grazie.